Grazie a tutti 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 Tutto di questa giornata ricorderò a lungo Appena sono arrivata Percorrendo queste amate strade per l'ennesima volta che mi ricordano la mia infanzia La mia adolescenza I primi film La pizza dell'oro di Gabola Insomma, inizi della mia vita e della mia carriera Cercavo di memorizzare di mezzo per mezzo per metano, a lungo per la mia carriera di Babola, questa cerimonia, questo bellissimo premio, questa vasta accoglienza la sfilata di moda di dolce cabana con gli splendidi altri perché queste giornate hanno un termine non durano all'infinito grazie di cuore a tutti e grazie alla mia cara Napoli io ci vengo sempre molto spesso, zitto zitto c'è un po' grazie di cuore per ci stare felice